Sette, sei, cinque, quattro, tre, due, uno, via! Sette, destra, tre, suddosso, e accenno sinistro, suddosso, cinquanta, e alla strada, lassù, ritarda l'olivo, sinistra, tre, lunga, suddosso, tieni, per destra, due, non tagliare, e a rail, sinistra, tre, tieni, vai, ottanta! E attento, sinistra, quattro, occhio a queste, e sinistra, quattro, ancora, e destra, quattro, non tagliare, e sinistra, tre, con subito accenno destro, suddosso, non tagliare, e ritarda, destra, due, non tagliare, per anticipa, sinistra, tre, non tagliare, in destra, tre, non tagliare, cento, e stacca prima del dosso per sinistra, due, E destra, quattro, sporco, in ritarda, tornante sinistro, e accenno sinistro, che diventa, sinistra, quattro, alla rete, e attento, destra, due, cento sinistri, e alla siepe, anticipa, destra, tre, e sinistra, quattro, vai, e alla madonna, ritarda, destra, due, E accenno sinistro, che diventa, due, affinerei, e al cancello, destra, tre, vai, e accenno destro, e accenno sinistro, e ottanta, e stai destro, per ritarda molto, sinistra, due, salta, occhio, per sfiora, destra, tre, e sinistra, quattro, chiude, al cartello, in anticipa, destra, tre, apre, lascia, cinquanta, E accenno destra, e alla casa, accenno sinistro, e accenno destra, e sinistro, e destra ancora, e subito, sinistra, quattro, e destra, quattro, vai, lascia, cinquanta, e accenno sinistro, che diventa, subito, sinistra, due, due tempi, E accenno destra, e accenno sinistro, e alla casa, accenno destra ancora, e a re, destra, quattro, e destra, tre, gira, chiude, sinistra, quattro, tieni, meglio di uno, ritarda, destra, quattro, e destra, quattro, ancora, E dopo, c'è l'accenno sinistro, taglia, occhio, sconnesso, lascia, per sinistra, due, e accenno destra, che diventa, due, re, diventa, due, re, e accenno sinistro, e al pino, destra, quattro, vai, quattro, vai, per, ai bidoni, accenno destra, fida, di cento, e accenno destra, e sinistro, lascia, Per alla casa, ritarda, sinistra, due, e a re, ritarda, destra, due, e anticipa, sinistra, due, tieni, per, destra, quattro, destra, quattro, e che diventa, tre, alla panchina, due, tempi, e poi c'è la destra, quattro, vai, e poi c'è l'accenno sinistro, E l'accenno destra, lungo, sconnesso, e ritarda, sinistra, tre, tieni, per, anticipa, destra, tre, vai, lascia, cento, in, sinistra, due, su ponte, vai, e cento ancora, e a re, anticipa, destra, due, lascia, per, accenno destra, E l'accenno sinistro, che diventa, due, al muro, e sinistra, e destra, e sinistra, tre, e anticipa, destra, tre, tieni, e sinistra, tre, e al cancello, ritarda, destra, due, per, anticipa, sinistra, quattro, tieni, E ritarda, destra, due, vai, lascia, tre, cento, accenno sinistro, e destra, quattro, e accenno sinistro, cinquanta, e anticipa, sinistra, quattro, e destra, quattro, sfiora, e sinistra, quattro, su fine, E, un po' di tre, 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 un po' Grazie a tutti